Pensieri a fior d'acqua. In un'ora crepuscolare di quel paesaggio semifermo, l'acqua a tratti si increspava per la lieve brezza alzatasi sul far della sera e, appena appoggiati sulle trasparenze, stavano gigli, fiori di loto e ninfee. Indugiando sull'acqua le percezioni affioravano da sole, come voci che distintamente sussurravano a me, tutti intorno. È sorgente di vita, elemento della ritualità, fluido mondo fetale, culla di Venere, casa di Poseidon, regno delle ninfe e di altri spiriti. È legata alla luna, suo simbolo e signora. Cambia forma, non ha forma, assume ogni forma. Cambia colore, non ha colore, assume ogni colore. Turchina, di smeraldo, intensamente blu, col luccichio del diamante. È femminile, flessibile, fluente, purificante, rigeneratrice, terapeutica. Elargisce sensazioni, veicola energie segrete. Assimila, deterge, interiorizza, idrata, ammorbidisce, scalda, inibisce, rinfresca, disseta, riempie, porta e porta via. Poi quel trascendente bisbigliare continuò a sfiorarmi, offrendo ancora sacralità e poesia. Verso la fine della notte, egli venne verso di loro, camminando sul mare. Ma uno dei soldati gli colpì il fianco con la lancia e subito ne uscì sangue e acqua. Laudato sì, mi signore, per sor acqua, la quale è molto utile, et umile, et preziosa, et casta. Ed infine anch'io tra me mormorai, l'acqua è parte di noi, è oggetto del creato, è diritto fondamentale. Per questo non si può vendere, né si può comprare.